C'è l'intro Ciao belli No no Ciao amiciò Siamo su MotoGP 2015 Anzi 15 Iniziamo un campionato che dite? No Che fai cagare Chiudi il gameplay Pranta mi senti? Reggi il merda Ci siamo personalizzati il pilota Come puoi vedere si chiama Pempiccolin Manifescia il piaccio Questa è tacissima Questa è tacissima La Sparago MotoGP Ma è verde e nera Vabbè laurinissima il rifiugio Ogni gameplay mio devi fare spettacolo Di pernacchi Madonna mia Sottissima Adolorata Perché? Perché c'è l'u Perché? Perché? Stai ventilato verso di lui Mamma Dio Tu mi hai visto ventilatore Mi mi laspora tutta addosso Ma non è che ce l'ho va bene No No Vabbè Ce l'ho so Ce l'ho so Partenza buona Dove va? E' la sociale Tutti fanno quella pista Lui dove va Io faccio ce l'ho Bello Vai Ce l'ho so Ce l'ho so Ce l'ho so Vabbè appo con la piccola taglia d'acciaio Ma autista fu il Vrestre ti botta a terra Appo ce l'ho so Ce l'ho so Appo non ce l'ho so Penuzzo Si chiama Penuzzo Si chiama Penuzzo lui Si chiama Pen piccolino e ha detto Penuzzo No ti amo il nome con culo Penuzzo Non ti amo Che cazzo va Aspetta che difficoltà Aspetta No ma mi fai lo cadere Attenzione al Bertesimo 26 Oh mio Dio Levate Si scelta con Supermiller Brandy Hernanz Spara Non mi toccare Oh mio Dio Tagliato tutto C'è Will Smith No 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 Ti voglio bene Ti voglio bene Ti voglio bene Settimo Settimo Va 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 Vai Torero Camomillo Si chiama Torero Camomillo Pedro Non so Lo sapevate Oh mio Dio All'esterno Quarto Penuzzo all'esterno Oh mio Dio Sfrutta la scia di Valentino Rosso Rosso e stersos Ma cazzo Non l'hai detto Non è che stavo per ruttare No E' morto No A boccia No No Concentrati Concentrati A posta A posta Sei in gara Aiuto A posta Come si guarda Ciao Belli E' morto Ma quello è asparago vero Ah E' spargaro E' spargaro E' spargaro Oh mio Dio Alex è spargaro E' spargaro E' spargaro Ci sono Ci sono All'esterno Penuzzo Gli prendo la scia Non è vero Mi sto andando la merda Allò Oh come si ferma Non mi toccare Sono sensibile No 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 Dovizioso No Dopo che si lancia dalla moto Io ho capito Mi sto andando a prendere i primi Ma ti do vizio Ho paura Laurisio No Ok Ti piacciono gli stivaletti Mi penso Ma poi è nero Quelle cose blu E' bruttissimo E' vero Laurisio Sei qualcosa Che cacco AAAAAH! Tua madre è una grandissima donna saluta malappena la cosa NO! Ok, AAAAAH! Non voglio... No, era l'ultimo giugno, io li avevo pre... No, c'è Dio... Non ti faccio pasta! NO! E' un cazzoso, un cazzoso! Dove si? Puzzo di ascelle! Puzzo di ascelle! Puzzo di ascelle! Ammuntala, ammuntala, è Rossi! Pedrosa, Pedrosa Rossi ha il caffè, la... Nonca è morto, la... Intanto passa e cerca da fare così... Non li ha fottenti a nessuno, la sciolla! Il team, ma dove è il nostro? C'è la polizia che l'aspetta fuori! Dai, vissi la gara che sto pigliando! Devo andare a vincere così, tozzarli e vincere! Quanto manca? Tre curve, Laurini! Tre curve! Vedete che curva è l'insulto rumeno? O è bulgero, non mi ricordo! E' l'ultima curva, che faccio? Non dipendi, sputali! AAAAAH! BONO! Mica l'ho preso! Si, l'hai preso! Ma sei l'ultimo! Cazzocorri! No, l'ha preso Lorenzo! Ma chi è Lorenzo? Sono tutti dietro! Chi era Lorenzo? A sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra! A sinistro! Nooo, figlio di puttano! Hai due secondi di penalità! Nooo! Che schifo è! Guarda la segnava con me! Che lo suggerisco! Che lo suggerisco! La mia poltrona! Che lo suggerisco! Che lo suggerisco! Nooo, ben piccolino è arrivato qua! C'è la morte di Rossi, la scritta! Riprossi! Ti andi a 10 con la gamba spezzata! Gioca Lauridis! Devo partire in quinta! In neutro! Che si parte in primo o in neutro? In quinta! Com'è che non fosse analogico? No, con le freccette! Ma che vuol dire con le freccette al bello? Ma come cazzo giochi con le freccette? Dove sono? Parca pottaia! Rewind! Dov'è il rewind? È molto penuzzo! Beh, ma come ti dici sei stato un pro nell'ultimo gameplay, per favore! TAIOTO! V'affanculo! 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 Morite tutte! AAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAA Oh mio Dio santo! Un pazzo prende la sinistra! Attenzione, sono 11 secondi di penalità! A po, a po, a po, a po, c'è! Aspetta! Chi va piano, va seno e va lontano, giusto? Mincate! Chi va piano è arrivato dopo sei giorni! A po, c'è, tocca al reggib! Sfociamo! Va bene! No, perché volevo leggere Motul! Tranquillo! Li sboccio, li sboccio! Tranquillo! Vada, vada, vada! Vada, vada, vada! Vada, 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 vada! Chi sa che sei tu che stai giocando, perché c'è il motore che troppo coesce e ti dice AAAAAAAA Sei una Sega infinita! Ma lui è diversamente vero! Sai qualche donnina nuda? Si, quello però sono l'iPhone! Bello! Ma questo cerchione non è da moto! Bleh! Ma è un ventilatore! Accendetà! C'è caldo! Tu che minchiai da fare? Adesso l'iPhone la scioglie! Si, sta guardando altre motociclette! Bella non è la mia, pezzini miei! Yumoto quello! C'è quella bella marmettola, no? Facciamo vedere la marmettola! Per queste gomme! Per questo gameplay è tutto! Se il video ti è piaciuto ricordi di lasciare un like, un commento e iscriverti al canale! Sotto in descrizione trovi il link di Facebook! Seguicci su Instagram, Twitter! Hashtag racevmerda sempre presente! Ciao belli! Ciao ciao! Soprattutto hashtag RIP Rossi da nominare! Ciao!